Ciao a tutti, mi chiamo Marco, ho 47 anni, sono del Monferrato casalese e io mi sono trovato intorno ai 35-36 anni a iniziare a soffrire di bruxismo notturno e diciamo che da lì è iniziato un po' tutto il mio... sono iniziati i problemi con consumo dei denti che si sono stortati, qualche dente si è rotto. Ho visto questa clinica, ho visto la pubblicità, ho contattato altra gente che è venuta nella clinica e ho trovato molta gente soddisfatta e ho deciso di intraprendere questo percorso. Personale medico molto preparato, ma veramente penso che in Italia è difficile trovare dei medici preparati, cioè, più che altro qui c'è proprio tutta una filiera. Mi vengono anche i brividi a parlarne, talmente sono contento di questo risultato. E sono arrivato alla fine e niente, soddisfatto di quello che ho fatto. E questo è il risultato. Se uno si presenta bene è sempre un valore aggiunto, quindi può essere solo migliorativo. Io raccomanderei la clinica e ovviamente farei anche un'altra raccomandazione.